Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a questa punta tozza di Forza Horizon Insieme a me questa sera abbiamo cattivo Drio 88 ed Archangel E andiamo subito ad iniziare Beh vado di classico Io voglio ridere 3FF E signori anche il ruto del 1.47 vi è stato offerto da Archangel Anzi voglio ridere ancora di più No dai sarai un danno Pronostico vai Ultimo io Penultimo nazista Anzi vince il nazista stasera Ricorda perché ne chiami nazista Adesso vedrete la sua macchina Stai parlando ovviamente di Drio Sì sì perché c'è il Volkswagen del 1921 con il simbolo della croce tedesca sopra Pazza fa Pazza di capi duen Sentite l'accento pure che L'accento da Piemontese tedesco Classico Piemontese tedesco Piemontesco Piemontese tedesco Piemontese tedesco No sono ultimo Sì sono primo Dio che lorde che mi danno Non mi spingere Marco Marco non mi spingere Guarda che è quello dietro Guarda che mi spingere Oh non c'è più volo dietro No cazzo c'è ancora No nei tuoi fianco che sono due tassi Eh ho notato Non marcio tanto sul blu Deve anche morire con un'unica croce Oh Scusa Niente niente no scusate Madonna Oh cazzo Ad saltare col gippone E' una cosa che tutti devono provare Anche sbattere con il gippone E' portare davanti al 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 gippone Scusa Scusa ma quanto cazzo vanno questi due qua Oh Eh vanno tutti davanti a merda Ma la giano come dei maiali Oh cazzata Scusa Madonna che casino Che cara di merda E' genito Stiamo facendo due risati Io sono un po' che gerapo Ok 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 Che vola Scusa Si appena sul gippone Madonna Mi ha portato via lui Si Scusa Guarda che questa macchina Invece a riuscire C'era una stocca pendoletta Come guidarla E' gerapo comune Secondo cazzo Al foto finish Guardate i tempi 1.54, 1.54 No, comunque io sono riuscito a smerdare Marcio Anche di nuovo ancora questa volta Loro Con loro io mi ci pulisco il giro Tu Marcio Su Youtube sappi che noi ti abbiamo smerdato E mi metterai un pollice giù Questo è poco ma sicuro Però non importa C'è proprio bisogno di mettere una classe di merda Allora, fondo misto non mi fido però Delta Ma te lo ricordi questo? Cos'è? Fondo misto davvero o no? Delta No, io non mi fido del Delta O Delta o Peugeotia Io vado Diego Quella da Rally A Rally A Rally Da Rally Qua la scelta è un po' No, Iron Man mi ha copiato È un po' frattito Maico Caio Vediamo, vediamo Subaru 4GT Mamma mia Marcio Manchio Caio Cosa prenderà? Non ci avrà neanche le macchine Sto qua Sto qua ci avrà una macchina in classe C No, lui si chiama Manco Caio È diverso Non ha nulla, poverino E scommetto che adesso ci da via a tutti quanti No, se lo fa mi metto nudo su YouTube Guarda, ti giuro che secondo lui lo faccio passare No, magari vero ultimo di sicuro perché ho sbagliato Nel senso che mi metto nudo davanti allo schermo mentre guardo un video su YouTube In questo senso Non è Cosa pensare? Eh no, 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 no Eh Hai detto mi metto nudo su YouTube È tutto su un altro Eh, su YouTube Non ho detto che io farò un video dove mi metto nudo Vediamo, vediamo Sono felice per cui Ho visto un po' di sterrato Io c'ho il Delta Delta con il cerchio originale Eh, no, un bello È sempre ultimo ovviamente Perché nel primo fa un po' schifo Non mi ciò cazzo un po' davanti Dicevamo da La foggizia è rimasto là Ah, ah Ecco tutti e due bastardi E anche da me E io passo davanti Palle Che palle Incapace di merda Se mi senti sei un incapace di merda Non mi laggano da paura Sempre per superare te devo fare queste cose No Te l'avevo detto che per superare te devo fare queste cose Piace Ci chiede il 21 Sto tu guardato di merda Che è un incapace Incapace Ah, non faccio malissimo Quei laggano da far subire Oh No Mi vuoi passare dimmelo Che io freno Eh, no Vabbè, io l'avete scelto Oh Adesso vedi di andare Porca troia Ma io vado il giusto Perché mi fai fare Ok Vai, vai Ti ho spinguto io Mi aveva incassato Questo da gattamento Mi aveva incassato Io le gomme da rally Purtroppo A rally A rally Diventerà il mio motto A rally Davanti a me Radietto completamente Davanti E' comparso davanti Vola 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 Mio mini pony Mi faccio un po' lunga Eh, però vedi che quando uno prende i giri Pumpe sta merda No No, l'asfalto no Eh, beh, guarda come tiene qua Ma che merda Eh, sta curva io invece continuo a sbagliare Per quello ti ho detto che il delta qua non andava bene Sì, ma ragazzi Eh, vabbè, ma sento presi fatti Sì, ma Sì, ma guarda che merdo Oddio Ma che faccia di merda Ma Tanto teniamo Alto il buon nome Oh, qual'altro Mi sono proprio paccheggiato lì E poi mi sono andato Grande Grande Ho un inchino finale Grande Eh, con la gnocca anche Ui Si, quella salta Comunque non ballerò nuto su Ok Ok Ma io stavo pensando, no? Sì, ma questo è un evento Raro E' un po' imbilegio Metti che il Kine fosse collegato ad una sorta di grande fratello reale, no? Nel senso Perché possiamo vedere in tempo reale anche altre persone quello che stai facendo Tu saresti già stato denunciato da chi? Denunciato, ma l'avrebbero già fucilato in piazza Sì, sì, qualcosa di genere Sì, ma la gente che magari si gratta i coglioni Si ficca le dita nel naso Vabbè, finché sono nel naso Non c'è che magari la gente che c'ha, che cazzo ne so, un cetriolo e un figato Devo coprire il culo mentre gioca forza con un po' Sì, pensa che sia freno a mano Sì, no, infatti che lui si siede, no? No, io non parlavo di te, tranquillo Il tuo segreto muore con me No Ecco, allora, vedi di voi, è in fretta No, non ho cambiato la macchina Anch'io Mi sa che erano cambiate in pochi Anch'io per dir cazzate Per dir cazzate Anch'io l'ho cambiate, io ho tenuto la Evo Bastardo A parte il fatto che quella volta che avevamo tenuto la macchina originale Ti ricordi che eravamo arrivati tutti questi Scusi, era col Subaru forza In classe B Io mi ricordo questi dettagli Magari non mi ricordo la password, il cellulare Mi ricordo questi dettagli inutili Io mi ricordo quando ero piccolo Che io pisciavo addosso tutti A quelli che erano a scuola Io ho pisciato dal balcone E' bello No, taglia, taglia Eh, ho sentito Dio E poi io ho detto taglia Ho detto Drio, non Dio Ah, ok Qualcuno qua si farà male Ma che pigna Minch, io per quanto abbia frenato, ragazzi Ampini, se tu morassi merda Ampini, se tu morassi merda Ah, finisci a tecnici Ah, finisci a tecnici e non ci credo ma anche con la macchina che mi ha dato il gioco zan dai raga dai così io direi soltanto una cosa se posso dire se posso dirla di caldo posso darla posso darla vivo a forza horizon è bellissimo e anche vivo i ruti di dark angel che alle 2 di notte fanno suonare gli antifurti della zona e adesso tengo pure la macchina originale e voglio guiderla a forcicoli ma vuoi davvero fare una cosa del genere è proprio sicuro si io lo faccio io non so guarda vaffanculo è giusto per ridere voglio cambiare soltanto il colore devo prendere color magento e anche di genere e anche blu che di genere guarda dai ho preso una bella ponte a gto grande ma perchè ho fatto queste cose vabbè sono sicuro che arrivo ultimo però almeno sono contento di aver fatto una minchiazza ah si? vuoi fatto una minchiazza io non ce l'ho fatto più ma è rimasto solo ironman grande ironman ti vogliamo bene perchè giochi bene non lagghi e hai una bella connessione che arriva quasi ai 28k si e soprattutto la tua mamma non è puttana ma per ironman è una dedica solo per te solo per te si ma vi rendete conto che noi siamo troppo crudi troppo cattivi con le altre persone no non è vero no cazzo qua dritto è mezz'ora che stai di traversi E va a fa' il culo questa macchina di merda Io faccio anche lo sterrato Io non vi dico la mia perché si Io non capisco Io potrò vedere Oh mamma Oh mamma Canto blu ma vedi che moglie è levante da casa Ma è entrato La vita Questa però Ma è entrata Io faccio vedere qua Ah no troppo della fata Oh mamma Oh mamma sono un vito Raga se riesco a guadagnare ancora una posizione con questa macchina Sono un vito Nooo Sono stato io troppo buono con questo Devo essere scorrettissimo Invece no Ho guadagnato una posizione sono secondo Non ci credo Sono secondo sullo sterrato con la pontia Nooo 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 qualcosa di bello ecco dai secondo va bene aspetta il tempo migliore mio un minuto un minuto un minuto ma cosa cagato a posto porca puttana buccio hai cagato ragazzi benvenuti all'inferno meno male che tramite la x ancora non sentiamo gli odori anche se no ragazzi mi sa che marcio santo a squacità no ma qualcuno marcio cioè non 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 ho capito a scendire è scrillex in realtà è scrillex non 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 Guida bene, guida bene, guida bene Ma anch'io, non ho pensato Questo era solo il primo giro Due giri Cazzo, scusa Però quando ci siano le curve così, frena Ma io freno, il problema è che sono ultra-reddo Vedo come freni Guarda come cazzo guidi Facci le curve più in maniera estrema Come se ci passi da dentro Perché vedo la tua che è grossa Sembra un muro, mi appoggio Io ho capito, non finiscono Ma è che si va per il muro e non è una macchina Ho preso il muro Guarda che ho preso il muro Parca f***a E non l'ha detto, parca f***a Ho detto che sembrava un muro, non ho detto di andare contro il muro Chi è il muro? No, vaffanculo, che cazzo è? Trio No, marcio tanto se adesso minchia Asponda su di me Occhio che ce l'avete dietro Merda Ma io sto facendo cazzata Non è, vede Vai, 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 buttalo fuori Ti ho detto, io sto schifo Mi rischi, buttalo fuori, dai E' un po' di qualche muro E' una macchina inguidabile E' inguidabile E' anche un po' colpa mio Drio Dio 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 Dice, da, se la scialla Dice, vedi, ci pensi di merda No, uno vuole smettare il mio disco Oh, mio Dio Vediamo chi sarà il secondo Vedo delle luci Marcio Santo Blu Ma col cazzo che tu arrivi Drio che l'ha chiuso in una stretta mortale Sì, ma tu hai visto io l'Archangel Sì No, io ho visto delle cose Come il solito Mi metto un giacontento No, me lo giro Sì, livello uno Ok Ma è stato bello Marcio Santo Blu Ma col cazzo che tu arrivi Dicche Bene ragazzi Direi che anche questa serata Con i pazzi di Horizon Si può dire Sì, si può dire Termina qui Anche perché sono le 2 e 11 minuti Quindi un salutone grande a tutti Da Tingo Sì, c'è il cazzo Che è cattivo Sì Da Dark Angel Da Ruttaro tutta la sera Da Drio88 E Agua Ogni bene Tumore maligno A tutti i rompicoglioni Lagosi Da cattivo Ciao a tutti raga Mi voglio bene Da Dark Angel Continuate a seguirmi su Il mio canale YouTube Il mio canale Facebook Il mio Twitter Vabbè lui è anche su YouTube Se volete Vi offro i Gianduiotti Se venite a casa mia Dillo in Piemontese Vi offro i Gianduiotti Se venite a casa mia Perfetto Un saluto a regali In Piemonte lo diciamo così Ciao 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 Grazie a tutti.